Feltre e Pedavena sono in rampa di lancio per inoltrare alla Regione Veneto la richiesta di poter essere riconosciuti come nuovo distretto commerciale, un'esperienza dalle molte finalità per la valorizzazione del territorio, del commercio, delle imprese. Il territorio tra Feltre e Pedavena è un continuum che può tranquillamente lavorare insieme, come già fa peraltro per molti versi, e quindi è un'unione felice e secondo me assolutamente congrua partire da Feltre e Pedavena per avviare un distretto sul Feltrino. Il nuovo distretto andrebbe a braccetto con quello già esistente che vede lo stesso comune di Feltre operare con Belluno e Ponte nelle Alpi, due poli che segnano l'ingresso alle Dolomiti patrimonio dell'umanità, che potranno lavorare anche insieme nella costruzione di progetti integrati. Il distretto del commercio è una grande opportunità per Pedavena perché enti, attività e associazioni potranno avere l'opportunità di fare del commercio un valore di innovazione, di integrazione e di valorizzazione di tutte quelle che sono le risorse che il territorio stesso dispone. Partner nella richiesta l'Ascom provinciale e la Consulta di Feltre. L'importante è che dietro ci sia una visione di impresa sul territorio e di prospettive di sviluppo. Abbiamo bisogno, quanto mai ora, di dare una prospettiva di sviluppo alle nostre imprese, perché altrimenti in questo momento rischiamo anche di chiuderci nel contingente e di non guardare il nostro futuro. La valutazione finale spetterà alla Regione sulla base dei punteggi attribuiti alle credenziali presentate, progetti di sistema, progettualità partecipate per rafforzare la resilienza delle attività produttive, volano per lo sviluppo integrato di commercio e turismo.